Ciao, Pat. Ehi. Ehi, Pat. Dammi il solito. Agli ordini. Grazie. Che camion ci sono? Prendi l'S24. Guido io. Tu firma. Pendejo. Grazie. Lotta per sopravvivere. O per morire in fretta. Ci scaldiamo un attimo? Che dici? Ti va una sfida? Chi perde pulisce casa. Ah, vuoi rischiare. Più punti con un caricatore? Ci sto, cabron. Chi Holding Bill got into court. Chi perde pulisce di giro. Tu su VerseGuard. Chi perde pulisce le geni. Chi perde pulisce. Chi perde pulisce. Chi perde pulisce. Chi perde pulite pul caliber. amo le lenzuola ben piegati accidenti non ho mai detto quando avrei pulito impara a perdere forza andiamo sì sì la mia topolona mi sei mancata elisa davanti malenchi le serve un po d'aria così potete parlare grazie no però isa che non è importante stiamo pescando moltissimi che volevi dire su me non lo vedo da due settimane ma fa chi accettare nuovi incarichi con te ha parlato ti ti ha detto nulla no no non è solo una cosa visto in me se no ci siamo già che se non lo so se non andrete non lo so a merda mi foscarla facciatevi merda giustizio ci siamo aspettati aspettati cosa pensi che stiamo facendo più vicini che stiamo facendo che stiamo facendo che stiamo facendo attraverso Sì, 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 sì. Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! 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 Sì! Sì, sì! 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 Sì, sì! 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 Sì, sì! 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 Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! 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 Sì, sì! Sì!